Tu non mi dovresti nemmeno guardare Se provi a vederlo un'altra volta a quella, ti giuro che ti accita Ma che stai dicendo papà? Vostro figlio è venuto a foto di Ndaaxa Nosor L'onore di mio fratello Sandro è stato oltraggiato La guerra non piace a nessuno Ma voi lo sapete che cosa è la guerra? Prima una O è l'altra O è l'altra E dovevo proteggere io